non posso descrivervi, cari figli miei, la mia felicità. Che Dio benedica sempre il caro amico Pasquale. Io vorrei venire subito, ma la mucca sta male e ha bisogno di cura. Comunque, tra qualche giorno spero di farvi una bella improvvisata. Questa proprio non ci voleva. L'arrivo di papà rovina tutto. Arriva papà, non ce la squagliamo su. State zitto. Scriveremo a papà inventando una scusa qualunque per rimandare la sua venuta. Ci stavo pensando anch'io. Oggi o domani noi finiamo sempre in galera. Ma quale galera? La sostituzione l'abbiamo voluta noi. È chiaro. E allora invece della galera ci mandano all'ospedale. All'ospedale li ci mando io, se no smetti di fare il malauguro. Me li date letti, va tutto bene. Solamente che... Che cosa? Che c'è? Ecco, voi capite, con le ragazze ci sono spese. Fiori, le pasterelle, insomma, ci vorrebbe, voi mi capite. E va bene, ecco qui. Ma mi raccomando. State tranquillo, signor Roberto, vi stiamo facendo fare un figurone. Specialmente a tavola. Signori, arrivederci. Campagna, grano, idrato in fiore, fuggire da un fauno dal campo di Venenza, fuggire tremante, tremante, il brame del fauno fremente che vuole donarmi il cuore sorbente. Ma un del vento gridava però, si salvi la ninfa! Si salvi chi vuole? Con sé te, poeta polacco, avete letto del paese? Dal buongiorno. Che spirito acuta, simpatico a sapere. Ma perché ci sta facendo di evitare? Io non evito nessuno. Eppure sì, mi sono antipatico forse? No, tutt'altro, non siete il mio tipo, ecco. Peccato, invece voi. Pazienza. Ecco, pazienza e lasciatemi in pace. Giulietta, buongiorno. Buongiorno. Vieni un momento di là con me. Ho detto tante volte che devi essere gentile. Io non lo so più. È inutile negare, ti ho sentito. E ti proibisco di essere così villano. Ma papà, non fa altro che starmi attorno a farmi la corte. E sei stato per questo, per il suo dovere, no? Ma a me non piace, è Cafone. Ma cosa vuoi saperne tu di Cafone? È un bravo giovane e può assicurarti una vita già. Voi avete una bella figura, una bella maschera, trattore. Io vi darò lezioni di esiazione e vedrete, altro che talle, zaccole, madera, certo, benevento, foggia, si cambia. E come siete fitose, e quanto vi piacete, a quanto voi vi sentirete recitare qualunque cosa. Oh, mio signore, la tua schiava è qui, mio principe, ti sogno notte di... Ma non sai tu che mi manca? Un venerdì? No, Otello, tu sei Otello. San Gennaro mio. Io sono tua, tua, tutta tua. Perché mi bisogna anche io sono di Cassio? Di chi? Cassio, vuoi tu beffarmi e aprirmi, capostando il mio nome in onore? Io sono da svevolo. Quando sei brutto? Fino a quando dovrà durare così? Le lunghe attese, l'incertezza di poterci rivedere. È un continuo tormento per me. È una situazione non certo simpatica. Non è che io non ti voglia bene, ma tu devi capire. Io capisco soltanto che sono passati 4 giorni senza vederci. Ti prego, Salvatore. Non possiamo certo ribellarci a papà. Noi non abbiamo nulla. Si vive una vita modesta e quindi papà non ha tutti i torti. Sono molto ricchi e papà pensa alla nostra sistemazione, alla nostra avvenire. Però ti assicuro che almeno io non acconsentirò mai a questo matrimonio. Ma in questo momento non si può contrariare. Basterebbe che io potessi presentarmi a tuo padre e chiedere la tua mano. Ma non è possibile. La tua famiglia? No. La mia miseria. Insomma, noi non siamo a Napoli per studiare.
Siamo qui in cerca di lavoro. Tra qualche giorno tutte le nostre riserve saranno esaurite e dovremo riprendere la via del ritorno, capisci? Ora sono felice, tanto felice. Sono sicura di non perderti più. E in tutti questi giorni sono stata sempre assillata dal pensiero che la tua ricchezza potesse essere di ostacolo alla nostra felicità. Ti voglio tanto bene. Non ne voglio tanto. Ma cosa potrò mai offrirti? Il tuo cuore soltanto. Credi che basti? La vita non è una canzone. Ma una canzone può far felice tutta una vita. Tu hai una bella voce. Canta per me. Su, vieni. Vieni. Sì. Tanto indifferente, eppure a te ti parlo cara, dimmi la mia parola sulla mente, e la parola si chiama amore. Te voglio bene assai, te voglio bene, da quando tengo un draio, non da pazza mai scurrò. Una parola sola, quella che dice, quella che dice te. Urlo senza la stoppa, fanno sogno di battaglia, che dicesse abbraccia a te, voglio bene sulla te, voglio bene sulla te. Mi viene un'idea. Il padre di Clara sta organizzando uno spettacolo. La pregherò di aiutarmi. Beh, andremo oggi stesso. Dicessa, braccia a me.